Di Luciano Somma non basta Eppure nonostante tutto Torna la primavera In questo inferno come una beffa All'ansia e all'inquietitudine Col tempo che scandisce inesorabile Osari quotidiani di terrore Che affondano radici inappissandosi In notti di paura noi forse prigionieri Di atalici peccati Scontiamo nel girone dei dannati Il mascherato ballo dei perdenti Urlambi ed incolpevoli A piedi nudici carboni ardenti Dov'è la primavera se nell'aria malata e violentata Non c'è più né fragranza né più fiato E non bastano i peschi di cilieggi Nelle rose e nei mantoli fioriti Ad arrestare i suoni turbolenti Ritmati da raffi e di mitra Né basta il condadino seminare Il crano duro e amaro come il fiele Nella terra insidiata dalle mille Concimata col santo e col sudore Né basta il pianto a riorare i campi Di matri d'ogni razza e ogni colore Piccole madonnine cenufesse Sulla fila di croci Nell'ombra lungo il viale dei cipresse Nell'ombra lungo il viale Nell'ombra lungo il viale